L'albero! L'albero! Salve! Va a farti fottere. Porta a porta mi fa perdere la testa. Questo fracca è tuo! Sembra un Cristo! Il primo Natale che avremo noi! Le campane! È il ritorno degli eroi! Siete i benvenuti al castello! Dobbiamo strofare i nostri nipotini! È la nostra tradizione! Sì! Facciamo cesso! Che schifo! Ora lo lecchio! Chi è il prossimo? Io andrò a sfilettare il Kangaskan! È colpa mia se non abbiamo porno! Aspetta Elsa! Sven, ho la soluzione! Una soluzione è un miscuglio omogeneo. Ehi Olaf! Buon pomeriggio! Strocio! Noi facciamo bastoncini di zucchi! Butta via la droga! La ringrazio! Oh no! Ho perso di nuovo! Non mi piace questo gioco! L'ultima casa, Sven! Che cosa fa la tua famiglia per le festività? Ci vuole proprio una scabbatina ogni tanto! Jack! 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 Fuori dal mio territorio! Che cosa ci fai quassù? Cerco figa di drago! Che c'è nel tuo baule? Oh! Benvenuta nel mio mondo! Cos'è quello? Guarda dentro! Prenderò questa scorciatoia apparentemente sicura! Lo stupato è pronto, bastardo! Oh! Ma cosa vuoi? Ola! Dove sei? Qui! Non avete una tradizione? L'abbiamo invece! Guarda! È un cadavere! È un miracolo di Natale! Salve! Compeamare calentia col puglia! Bombo, bompeamare calentia col puglia!